Ho una nuova acconciatura e ho scoperto il botulino e sono anche dimagrita. Dichiararlo è Susan Boyle, la cantante inglese soprannominata il brutto anatroccolo dalla voce Dusignolo. Per la mia autostima è stato molto importante, non ho mai potuto comprarmi scarpe e vestiti belli o andare dal parrucchiere. Adesso mi sento una privilegiata, dichiarato al settimanale Grazia in edicola in questi giorni, ma non dimentico quando dovevo risparmiare per tutto. La Boyle pensa anche all'amore, non mi dispiacerebbe trovare un fidanzato, ho ricevuto anche alcune proposte, ma adesso sono tanto impegnata, magari fra un po' di tempo. Grazie.